nel bel mezzo del bosco, s'apriva una radura. Lì, come nuvole di vapore candido e freddo, tutti i miei sogni s'andavano ad accoccolare in cerchio. Lì stavano, a riscaldarsi al tepore del dolce fuoco, sussurrante scintillio. E socchiudevano i loro occhi. E si parlavano e si raccontavano, come favole. Io sono il sogno di una terra lontana e rigogliosa, dove non c'è dolore, che non sia per una giusta causa. Gli altri sogni lo stavano ad ascoltare rapiti e a loro volta prendevano la parola. Io sono il sogno di quando ero fanciullo e vengo da lontano e dal profondo. Come la tenera larva dell'effimera che vive 100 anni sul fondo del ruscello per poi morire in un sol giorno. Un leggero brusio s'alzava tra gli altri sogni e subito uno non riusciva a trattenersi. Io sono il sogno che ancora non ho fatto, ma per questo posso essere tutto quello che voglio e nessuno mi può rubare, perché sono segreto e segretamente innamorato. E tutti gli altri sogni, e anche il sogno che ancora non era stato fatto, sorridevano dolcemente, così passava la notte, fra una bella compagnia.